Vieni a comprare, vieni a comprare mele a gusto di albicocca, solo 5, 5 eurigrammo, 5 eurigrammo Tutte e due, tutte e due, tutte e due, c'ho anche cazzone se vuoi, vieni, vieni, vieni e comprate, comprate signori Cocco, iscrivetevi a canali per ricevere mela albicocca, tutto, tutto Cocco fresco, cocco fresco Adesso andiamo a vendere, andiamo a vendere albicocca a Timidro, che sentite? Andiamo, andiamo, andiamo Perché queste intro qua devono essere sempre più ignoranti Esatto Raga, vi ricordate che prima dovete parlare al tizio, vero? Io al pescatore Un pescatore Ma, cioè, ma il pescatore, pesca o albicocca? La sera è finita E raga, oggi sono in vena con i frutti, cioè non c'è niente da fare Esatto Come il frutto della mia mente Cheat Newton, no, cosa vuoi? Cheat Newton, che degrado Ok, io sono entrato in da museo Ma di già Mi sto inseguendo della penna Ma questo qua che cazzo? Ah, questo qua era quello che mi dava furto, tipo? Sì, sì Ho furto o scippo È furto, è furto, Luke dovresti prenderlo tu Sì, dai, ma ne ho pure pagare, ma fighi Nella cultura Governo ladro, musei gratuiti L'uspa L'uspa, a caso Tornate a casa vostra Tanto Luke, lo sappiamo che sei un negro Sì, ma io sono un negro No, sono arrivate le Oddio, sono arrivate le reclute Attenzione, ho paura Salve a tutti Salve a tutti Salve a tutti Mica, lo stavo per dire io, ti giuro Parte 3 No, cazzo di G parte 3, Luke Siamo alla parte 5 Sì, sì, mi raccomando, iscrivetevi Visto che siamo sul mio canale, posso dirlo Iscrivetevi al canale di Frost Se proprio volete Poi potreste anche iscrivervi a quello di Luke Però dipende di quello è supplementare È una cosa proprio suprema Colpisci un'altra volta Sei un coglione, ma qui Mi sembra messo bene Ma Fabietto vedo che ama i Pokemon Soprattutto, cioè lui È un po' scattato È un allevatore di Pokemon Dai, ma si può mi scliccare Come un deficiente cretino Io mi favo di Pokemon Tilo Mi sto già scelerando Diorceus Regi, regi, regi Ma come fai a morire? Chi è che è morto? Tilo, ma mi sto scioltando tutti sto Carvagno Vabbè che c'è i Pokemon underlevelati come la merda Comunque se qualcuno se lo stesse chiedendo Sì Abbiamo balzato tipo 26 percorsi Mi ha sconfitto Brutto colpo Sì, vabbè raga Sto punto Su solo Marshton Poi vabbè Cazzo è un robot Imposato del Fabio Cazzo no Tu non asciutare Mi offerta di comprare mele Al gusto di Abicocca Tu morire Maledetto bastard Sono diventato russo Ok Ho perso contro l'ecuto del timidro Porca puttata Stai scherzando? Ho perso Mi ha battuto Ma Luke Ma come? Uno Zubat Mi ha fatto brutto coppio su Global Mi ha sciottato Mi ha sciottato di potenza E vabbè Non mi era mai capitato in vita mia Di farle continuo Creepy YouTube Manda in campo Skitty Penso di aver vinto Tra l'altro ho cliccato un urlo Che penso che mia madre Ora entrerà in camera Mi urlerà di tutto Sì innamorati Zubat Vieni qua che ti Ti apro in tutti i sensi Ha chiamato la piccina Ma mi ha sciottato Madonna Dai ma mi stai sciottando pure il Cristo Quando ti sciottato il Cristo capisci veramente che è il momento di buttarsi dal balcone Sì infatti Madonna Allora Un altro sì vabbè raga Però si carvagna qua che mi sciottano il team Non mi piasano proprio Mi sa che questa serie arriverà tipo con gli starter Alla lega al centro Sì è vero Sai che il minchia è veramente Sì no Sì raga perché la voglia di allenarsi è davvero tanta C'è incredibile Sì poi questo è un po' po' veloce Sì sì un gran gioco molto gran velocizzatore 46.000 fps vuoi mettere Vai a casa Zubat Sì la prossima volta sono anche randomizer Randomizer poche MMO Gli altri pokemon mi muoiono subito Arriva con masca E appunto Bocchi in bocca muoiono tutti Un bel calcio l'ho tanto Adesso deve arrivare Ivan Tipo carvagna mi fa fuori shroomish Aspettate devo leggere il dialogo di Ivan con un accento russo We are team aqua and we love the sea And empty macquas ledger Aspetta Come cazzo si chiama questo archi E vabbè archi va bene E le fecce No vabbè Vai via pure tu Vabbè raga c'è tipo E' una cosa assurda Perché tutti Tipo mi mette carvagna Con shroomish Non faccio un cazzo Arriva con masca E' uguale Con masca Dai sbrigati a parlare scienziato Madonna torna a fare gli esperimenti Vedo il uke che sta combattendo Madonna ma cos'è quello del riso Riso scott Granbiscott Riso scott Granbiscott Ah è vero che c'è scott Granbiscott Tra l'altro raga ci assomiglia un po' a Jerry scott Guardatelo Passa parola Dai questo episodio qua lo chiamo Jerry scott Su po' che è mai nè miss Jerry scott John Cena Giusto Dai mi chiesto che andato via Jerry scott Posso Posso cadere nella botola Questa città adesso Niente Vai via fuggi Dovevamo tipo commerciare Quelle peggio così Dovevamo andare Luke Ci troviamo Adesso abbiamo già fatto tutto Oppure dobbiamo andare da qualche altro Pisa Stricable Andiamo andiamo No no Foto sacchia poi è abbastanza inutile in questo momento The cyclable Pista Vediamo se in questo ciuffo d'erba c'è qualcuno di interessante No trovi solo electric Oddish Plus or minor Quindi diciamo che sono aborti Infatti io no figa c'è Birch Dai levati Questo qua che cazzo è Carlo Conti Via Comunque Aaron lo deposito Perché ho una pippa strantosperica E vabbè come tutti i miei poco Se dovessi fare il ragionamento con tutta la mia squadra Andrei avanti con Skitty Di buono l'unico che riesce a shotare i capi palestra Dai Dai Possibilmente una bella top five Su quali sono i migliori posti Top five Top five Su capi palestra Più Cucciolosi Per non copiare nessuno Allora parte la sfida con Ah ma non è in doppio No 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 Vabbè raga comunque siamo già sette minuti Direi di arrivare velocemente a Ciclamipoli e di perdere Soprattutto perché Andiamo davvero No no vera Vera Vero Vera Vera In questo punto è difficilissimo Vera No Io non gioco più Mannaggia Bellissima stasera Raga Però mi sa che dobbiamo darci un taglio Perché Vabbè registrare con Frost è impossibile Stato Cosa centro io Ho messo Lo unico che se la cava In stasera E vabbè dai Come faccio ad affrontare Vera In che vera troppo Fosse almeno lete Però è vera Me la bevo in un sorso Ciao ciao Gio ammazza Ti sparati nei coglioni Con prepotenza Gio questo ti sei in forma Mi dicono Sì vero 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 C'è un Maynum Che mi sta Shottando Il team Beh ma è normale Perché mi hanno shottato gli Zubat Se ti shottano i Maynum Non c'è niente di Di cui preoccuparti E adesso ritira Maynum E beh ma giusto Perché ritirare Maynum Cioè nel senso Voglio dire Fega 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 Vai a casa Vero Qua è normale Che fanno gli Basta Quante bacche avete Quante bacche avete No c'è Quanto l'odio Di bacca ne esiste uno Gioca al Milan E vabbè Ancora Mio Dio Raga ho perso di nuovo tutti i Pokemon Vabbè raga questa serie va avanti Solo run Starter Non so che cazzo dirvi Lo so io c'ho Con Basken al 22 E il Pokemon più forte Ma anch'io Anc'io Sono nella tua stessa Identica situazione Abbiamo con Basken al 22 Shroomish al 14 E Arun all'11 Raga secondo me è meglio Fare vera nel prossimo episodio E allenarci Perché se no Io non mi Cado dei coglioni Ad allenarmi Dobbiamo fare vera A parte che siamo già Quasi a 10 minuti Vabbè Ma se vogliamo far vera Poi stoppiamo Se parliamo proprio Come degli stronzi Vabbè Se perdiamo Nel caso Dovesse succedere Proprio Congiunzioni astrali Magari perdiamo Sai No Parliamo sicuro Secondo me Il termine giusto È Giustizia divina Viene giù Al cielo Dice Vera Vai via Cade un pianoforte Mentre ci sta Scusando In testa Esatto Magari cadere Un vitro al cielo Un telo Esatto Gli caga in testa Un telo Mentre c'è Rocco Che fa lì per volo Lancia giù un pianoforte Ma come? Eh vabbè Bisoglio Passare un po' Tanto nello zaino Dei pokemon Ci sta Se ci stanno le bici Non vedo perché Non dovrebbe esserci Pianoforte Mettiamo davanti Strumish Perché lo devo allenare Mannaggia Mi sta venendo da piangere Cioè ho difficoltà Veramente con triplassol E cioè lo starter Era il 23 Mai avuto lo starter Era il 23 Io il 23 Me lo balzavo I miei tempi Il 23 Non esisteva come numero Si passava dal 22 Al 24 E adesso è l'era In cui sua madre Prende 23 Cazzi del culo Alla volta Al mio tempo Si contava solo Pino a 23 Come le coppie Di cromosomi Presenti Ah no Aspetta Però frosted down No ma io sono già Sono già contro Porca madonna Mi tocco i coglioni Contro la Sono già controvera Cioè In chiaffobietto Ti avrei dovuto toccare I coglioni Quali coglioni Quelli che ti infilo In culo Tutti i giochi No aspetta Quelli che ti invio Per foto Insomma Allora Comunque Partiamo Lui parte Quando chiedi alla tipa Di uscire le bocce Ma scopri che è un tipo E ti esce altre bocce Madonna No no Dio margita Un po' Mi ricordate Le serate su Stranger Oddio Sul gruppo telegram Dio mio Che ignoranza Meno male che ho smesso Minchia veramente Siamo disintossicati Ma subito Uh Abbra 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 Comunque No la parte 10 Nella parte 10 Che sul mio canale La falli Che la intro La faccio io Perché la parte 10 È il mio must Dai ma qui Te prova andare tu A combattere Prova anche a vincere Magari se riesci Dai vabbè raga Che predict kick No figa sto bullo Deve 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 E Luke Sai com'è Il trasferimento Lombardia Piemonte È un po' Non si scappa No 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 Dio Porco Perso Aspettate che Ecco Non lo sapevo Cioè non ho ancora Non ho neanche iniziato Luke renditi conto Cioè mi è morto Il boss partner Come pensiamo solo di vincere No no Aspetta che pokemon ha già In questo punto vero Non mi ricordo più Ha tutti e tre I tipi Acqua fuoco E ero Sì vabbè Avvenami anche i pokemon Dell'altra rom Per piacere Già che ci sei Addio Raga tento Vai a casa Non ho preso conto vero Figa No raga Allora Il problema raga È che dovrei vincere io Così almeno voi Lo potete fare fuori parte No Sanno che io non vengo Viva la vita Viva la vita Ma le bacche In sto gioco ci sono No Devi sforzare i moni Cazzo per comprare Che sbagli